Il titolo della nostra riflessione stasera è Signum Magnum. Il 13 maggio 1917 la Madonna appassa ai tre pastorelli di Fatima, Francesco, Giacinta, ora santi, e a Sor Lucia. Il ricordo della prodigiosa apparizione di Maria, un'espressione della bontà di Dio mostrata all'umanità. Il Papa Paolo VI non si è limitato a visitare questo luogo santificato dopo 50 anni, nel 1967, ma scrisse un'esortazione sull'atteggiamento della Chiesa a riguardo e le aspettative dei fedeli, intitolato Signum Magnum, cioè un grande segno. Il titolo dell'esortazione apostolica di Papa Paolo VI, su culto da tributarsi alla Beata Vergine Madre della Chiesa e modello di tutte le virtù. Come titolo ha il riferimento a un grande segno di cui parla Giovanni nell'Apocalisse. Un grande segno apparve nel cielo, una donna vestita di sole, con la luna sotto i suoi piedi e sul capo una corona di 12 stelle. Apocalisse 12, versetto 1. Signum Magnum fu pubblicato il 13 maggio 1967. A parte l'introduzione, Signum Magnum è diviso in due parti: il culto dovuto a Maria come madre della Chiesa e la devota imitazione delle virtù di Maria Santissima. L'oggetto di questo documento è l'imitazione delle virtù di Maria e trattarsi di Mariologia all'interno della Chiesa a beneficio dei Christi Fidelis, cioè i cristiani d'Oriente e di Occidente, che a priori concordarono con il suo titolo madre, ossia i Theotokos, la madre di Dio, proclamato ad Efeso 431. Paolo VI allude al fatto che l'interpretazione data dell'Apocalisse in riferimento a Maria nella liturgia ha fondamento contro ogni altra interpretazione diversa. Signum Magnum è destinato a tutti i fedeli. La finalità ricavabile nella prima parte sta nell'esplicazione del vero comportamento da avere verso Maria e come apprendere il cammino cristiano nella affettività e effettività, senza l'esagerazione o l'ipocrisia, nell'alcuna diminuzione come attesta anche il Lumen Gentium, da cui egli attinge la sua convinzione. Maria è modello di virtù e madre spirituale della Chiesa. Ella genera, nutre e educa. Puoi fare questo considerando la sua cooperazione e le parole di Gesù sulla croce. Ecco tuo figlio, detto a Giovanni e a tutti. Ella è madre spirituale per la sua intercessione nella preghiera come avvocata presso Cristo, il nostro unico Salvatore. Ella media per questo fine con la sua ardentissima carità. La Chiesa viene educata da lei e dai suoi esempi, e contemplandola penetra profondamente nell'altissimo mistero dell'incarnazione. La liturgia la saluta, la gloria di Gerusalemme, l'allegrezza di Israele
e l'onore del nostro popolo, perché risplenda nella santità come membro della Chiesa, rendendo somma lode e gloria a Dio. La sua virtù è espressa nell'Evangelo, ancella del Signore, ed ella adempì la parola divina senza indugio e trascina il genere umano all'emulazione. Ogni membro ben disposto attinge energia per la sua vocazione. Ecco, sono serva o servo del Signore come lei. La sua illibata prima, durante e dopo il patto è garantita e non intacca ad essere ancella accogliendo Gesù nel cuore e nel seno. E ella cantò nel Magnificat. Questa virtù ci obbliga alla gratitudine all'amante della Chiesa, perché accendiamo a Gesù che si degno a discendere a noi tramite lei. La seconda parte di questa esortazione di Papa VI riguarda la vera devozione, la perseverante volontà di onorare Gesù e l'imitazione di Maria, in vera fede e nel riconoscimento della preeminenza di Maria. È doveroso che i cristiani imitino gli esempi di bontà di Maria, non nel sentimentalismo o nella vana incredulità, ma nella vera fede che renda amabile la sequela di Cristo. Ella ci offre l'esempio che ci aiuta all'obbedienza e nella conformazione a Cristo, che obbedì il volere dei padri. L'imitazione di Maria non offenda affatto la dignità umana, ne impedisce l'immediatezza dei nostri rapporti con Gesù. Anzi, esprime la bontà e l'amore del Salvatore. Ella può dire ai credenti: siate miei imitatori, perché i credenti traggono dall'Immacolata e la cooperatrice come pregare, il timore di Dio e la penitenza. Cristo ha detto alla madre è come modello ed ella assiste sempre e maternamente la Chiesa lungo la storia nel modo provvidenziale. Tutti riconoscono il suo amore pur non essendo in piena comunione e sono invitati alla conversione e consacrazione al cuore di Maria personalmente. La ricezione e pratica di segno magnum non trova difficoltà se non in chi lo interpreta. Che la Madonna ci protegga da ogni errore. Amen.